Salvini si deve mettere l'anima in pace, il Movimento 5 Stelle non si allea con i vecchi partiti che hanno rovinato l'Italia e il suo partito si allea con chi ha approvato la legge Fornero, ha votato le leggi che mantengono tutti gli immigrati in Italia il Movimento 5 Stelle punta sul programma, sul rilanciare le piccole e medie imprese e su una vera lotta anticorruzione quello che purtroppo per gli italiani Salvini non ha mai fatto